Siamo giunti al 10° episodio dell'S2000 Job. Finalmente è pronto il nuovo set di cerchi. Ma andiamo con ordine. Dopo un momento di sconforto dove l'idea di vendere la mia cara Honda mi ha portato a diverse riflessioni, avevo deciso di tenerla ed affiancarle una daily. Al momento il mercato dell'usato è impazzito e nulla vale il prezzo richiesto. Con auto semplicissime e ventennali ad oltre 5.000 euro. Sinceramente no grazie. Ho comunque avuto modo di migliorare l'utilizzo quotidiano della S, non avendo più la necessità della seconda auto. Non escludo comunque possa arrivare qualcosa più avanti. Torniamo ai cerchi. È stata una ricerca estenuante. L'S2000 non ha un'impostazione di base semplice. Il mercato offre veramente poco e la scelta scarseggia. In condizioni come queste faccio fatica a scegliere, poiché se messo alle strette preferisco non scegliere proprio. Se non ho varie opzioni non mi butto su ciò che passa il convento, non è nel mio carattere. Se compro qualcosa voglio che mi piaccia al 100%. Ho dunque scartabellato il web trovando più set possibili e da lì ho tirato le somme. Riassumo un po' di dati che torneranno sicuramente utili a chi si avventura per cambiare i cerchi a sta beata macchina. Le misure stock sono le seguenti. All'anteriore monta dei 7x17 ET55 con pneumatici 215/45. Mentre al posteriore troviamo degli 8,5x17 ET65 con pneumatici 2,45/40. Il centraggio invece è 5x114.3. Volendo passare a dei 18, sicuramente più belli esteticamente, ho valutato un setup con 4 cerchi e gomme identici, eliminando il differenziato, con degli OZ Omnia o degli Sparco Assetto Gara, entrambi omologati in AD. Peccato che per l'S2000 non siano previsti, dunque impossibile girarci in regole. Stessa cosa per altre 18 come in Rota Force, non essendo nemmeno un AD, è fuori questione avere il nulla osta dalla casa madre. Strada già percorsa da tantissima gente prima di me, purtroppo senza successo. Oltre alle difficoltà oggettive nel portare a casa il risultato, non volevo stravolgere il setting studiato da mamma Honda, mantenendo dunque le misure differenziate. Il problema ora riguarda gli ET troppo alti, impossibile abbassarli troppo, poiché già in origine cerchi e gomma sono vicini alla linea del passaruota. Ho trovato diversi cerchi da 17 pollici, ma tutti con ET troppo bassi o canali sbagliati, disponibili magari all'anteriore e non al posteriore o viceversa, insomma un macello. Ecco quindi arrivare in mio soccorso dei perfetti Rota Fight differenziati con le seguenti misure specifiche per S2000: 17x8 ET48 all'anteriore e 17x9 ET50 al posteriore. Così facendo i canali si allargano rispettivamente di 1 e 0,5 pollici con relativi ET ridotti di pochissimo, garantendo un fitting giusto, senza distanziali, senza allargare i parafanghi, senza roll fender, niente di niente. Si montano e via. A cerchi trovati c'era il nocciolo gomme, montavo delle Helioquama Advan Neova semi-slick che non hanno mai rapito il mio cuore. Se da una parte non erano nuovissime, dall'altra va detto che su strada pubblica le temperature corrette si raggiungono raramente e l'asfalto non è mai bello e omogeneo, sono palesemente sprecate. Ho quindi chiesto consiglio a Davide di RS Tuning, non solo meccanico ma anche gommista di fiducia, sul pneumatico migliore per le mie esigenze prettamente stradali. Dopo un breve confronto la scelta è ricaduta sulle Bridgestone Turanza T005, pneumatico estivo premium, il migliore nella sua categoria, che offre performance ottime in ogni condizione atmosferica. La resa chilometrica può non essere delle migliori, ma all'anno la mia percorrenza con l'S2000 non è elevata. Mi interessava avere una buona gomma, se finisce prima la cambiamo e amen. Ho avuto modo di guidare tantissime auto con moltissime gomme differenti. Le Bridgestone Turanza le ho apprezzate, ma mi riservo di recensirvele più avanti quando avrò macinato diversi chilometri. Finalmente la combo cerchi e gomme è al suo posto, aggiungendo un altro importante tassello al mio progetto con quest'auto. Ho sempre avuto un debole per il cerchio scuro, adesso mi piace davvero tanto, è super figa.